Nome? Nome? Francioso Antonio Data di nascita? 27.12.1933 3.10.34 Dove ha conosciuto il conige? A Contarina Dove ha conosciuto il conige? C'è la data Dove? A Contarina A Contarina A Contarina A Contarina Dove è il primo bacio? Dove è il primo bacio? Il primo bacio? Qua alla fiera Avete mai fumato una canna insieme? Eh? Avete mai fumato una canna insieme? No mai Una canna? E che fumo le canne? Non fumo mai che sia E da solo? Da solo? Fummi non fumo Domanda successiva Che voto date alla vostra vita sessuale di 20 anni fa? Zero Lo accompagno col dito Lo accompagno col dito perchè da solo non ci va E oggi? E oggi? E oggi? Oggi? Ancora peggio Oggi? Ancora peggio Avete mai fatto l'amore in macchina? Sì, tante volte Non una Che macchina era? Ah? Che macchina era? Un'Aprilia Mili? Quanto c'era? L'Aprilia L'Aprilia che avevo non solo data Ma parliamo nel mille Quando sei venuti a abitare a Castelfilarro no? Avevo l'Aprilia Dio sporco dai su Perché? Perché non devi dire quello che è? Dai mamma Il posto più strano dove l'avete fatto? Cosa? Il posto più strano dove l'avete fatto? Eh dove? Non mi ricordo più Abbiamo fatto veramente Non so niente Ma diciamo In Toscana Perché è la prima volta che siamo andati La pazzia d'amore più grossa? La pazzia d'amore più grossa? Quella è dove si trovate? La pazzia d'amore più grossa? Più grossa? La pazzia più grossa più grossa? È stare Sempre insieme E tu? Questa è la pazzia Più grande che ho fatto Amico E che fregatura E qualcosa Due pregi Esatto E la grappa è Due pregi Li ha tutti e due Essere brava e onesta È la base principale della vita Due difetti? Eh? Due difetti Difetti? Ce li ha tutti Fuora che uno Di non vuole bene a me Hai capito? Se ritornassi indietro la risponderesti la tua dolce metà? Senz'altro Per tutta la vita Per tutta la vita Mi prenderei Tua nonna Per tutta la vita No Mai E ti chiedi E ti chiedi Ma ti chiedi Ma ti chiedi Ti chiedi E tu E tu E tu Ma adesso Voto alla tua vita da nonno Eh? Voto alla tua vita da nonno Ah? Voto alla tua vita da nonno È semplice È onesto Se sta bene Sono contento Non ho niente da lamentarmi Aposto Oh